L'origine del mondo è a forza nel mistero, io guardo la natura, mi chiedo come è stato. I fiumi e le montagne, le nuvole e il vento, i fiori, i frutti e l'erba da dove arriveranno. Pangu, pangu, guido della Cina, l'itmo orfo ci regala tutta la natura, grande uovo che la chiude il mondo. Terra, acqua, aria e fuoco vengono da te.